Com'è fare un amore? Diventi importante per qualcuno. Per qualche ora. Amelia! C'era una sigaretta? Non fumo. Peccata. Vorrei provare anch'io. Perché? Oh, don't wanna cry. Voglio che mi guardi un altro. E mi faccia vedere chi sono. Non bisognerebbe mai abituarsi al dolore. L'infelicità non serve a niente. But if you ran away, if you ran away, come back home. Just come home. Just come home. Just come home. No bisognerebbe mai abituarsi al dolore. No bisognerebbe mai abituarsi al dolore.